Vivere avido di inaudito e furia poetica vorrei, distante da vicende e schiumare rabbioso di rotolanti, polverulenti uomini infelici. O sprigionato secreto di verità, pervenuto dal cielo, stanco sono di solfeggi sterili e monotone solfe, non sanno dire che di atomi spenti. Nello sconforto nero d'ogni introvabilità, non de morto, cerco su quest'arida terra bacchetta imprevista, fiorita d'inarrendevole, una profumata e nuova, incantevole primavera. Grazie a tutti.